E te giupi, nasciti in che de sanga, isceti svergol del quando an bortol söca. Riprendiamo la storia di Gioppino, ma andiamo molto ma molto più indietro, arriviamo all'800 e mi chiedo, lo chiedo come domanda retorica anche per voi, quando è nato Gioppino? Non lo sa nessuno. La cosa certa è che nel 1830 comincia già a delinearsi la sua presenza come figura a tutto tondo, nel senso che ormai è un burattino famoso, ma prima di quella data pare che addirittura non esista. Sì, esistono sempre i burattini. Burattini addirittura abbiamo una supplica del 22 dicembre 1700 in cui una certa Maria Bissona chiedeva il permesso di erigere sotto i portici del Palazzo della Ragione una baracca per poter poscia far ballare i burattini, ma questa è una richiesta generica. Poi sappiamo che quando i francesi arrivano a Bergamo nel 1797 e ci sarà la rivoluzione bergamasca, a impersonare i bergamaschi è sempre Arlecchino, non c'è ancora Gioppino. Quindi Arlecchino caccia via Pantalone, va pur via Galliotto, dice, e non vediamo assolutamente Gioppino nemmeno nelle stampe popolari, dove è sempre Arlecchino a fare la parte della maschera popolare. Invece col 30 troviamo Gioppino e uno dei primi, e chi ci manda a dire questo, è Pietro Ruggeri da Stabello nella Baracca del Battaia. Ecco che ho tracci insieme i burattini e tutto il repertorio del Battaia, e gli portec, balos e berechi. Ma anche lui dice burattini di miei giuppi, perché noi adesso diciamo Gioppini per indicare tutti i burattini. Ma chi è questo Battaglia? Questo Battaglia perlomeno è uno dei primi famosi burattinai di cui conosciamo la data di morte proprio grazie a Ruggeri, che ha scritto anche un sonetto e dice «Despo che è malato il poer Battaglia», su di lui, «I burattini che scappa fuori del sac ed è per tot e svede sta canaia piena de petulanza a fatrea», che dice che appunto questi burattini sono in giro per il mondo, perché per Ruggeri i burattini in questo caso sostituiscono le persone a farla da padroni. Comunque dopo Battaglia Gioppino comincerà ad essere la maschera dei bergamaschi, colui che rappresenterà il tipo bergamasco per eccellenza. E te giupì, nasciti in che de sanga, isceti svergol del quando han bortol söca come de smentegà con la losanga che la bastuna e con la crapagnoca imbedita de trigos.